No, hai capito lo slano, io ho chiuso l'allio, che magari se non andavano filare il gruppo, è un errore mio, ho capito? Invece no, però ti amo. Per la Gini più uno l'agio, si prepara il numero 62, di Enrico D'Aigo, 63, Gusto Locke, Andrea, 74, Clementino Alessino, 76, Stavonaro Sagerino, 76, Fortini Cecilia. Pensa che ti guarda. Pensa che ti guarda. Pensa che ti guarda. Pensa che ti guarda. La mia città è la mia città. Grazie a tutti.